e ciao minchi siamo qui alla base di bocca trabaria mi dice 16 chilometri a bocca trabaria quindi ci siamo questo è il passo questo è il passo e rotta trabaria why am i why am i i baby hahaha FANAPICI! Bocca TRIBARIA Se eravamo in quattro Bocca TRIBARIA QuadriBARIA Meglio che Guido qua Meglio che Polo Non perdiamo il contatto Bocca TRIBARIA Perché mi allargo? Saluto la bimba di Moon Elena Che ho scoperto che è una mia follower Ciao Elena Allora Ai bimbi Cosa che rimetto la mappa B Non mi piace troppo Sta cazzo di mappa Ma però in terza ne sono venuto fuori Ma però in terza ne sono venuto fuori E' come siamo larghi Allora Che casino che fai Moon Che casino che fai Moon Non tagliare Barone Sei un barone Guardalo Sente pista Mi tiri anche i sassi Guardalo E' come Senti Ia ti pesto la coda la coda che cazzo, vabbè dai, va che cazzo, va qua, alla fontana, io buono, ho fatto consumare metà pastiglia, scusa, scusa, vai già, abbiamo il ritmo, non siamo mica una fregata qua, che meraviglia, è umido qua, come mai, umido, allora, ciccia, qui c'è la ciccia, impegnativa oggi, eccomi lunghi, mi pesta la coda, ah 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 , aia che cazzo merda tutte queste buche non me le ricordo non me le ricordavo guarda che roba la foto c'è il palo c'è il palo in mezzo ai coglioni magari i pali aspetta ma dove vuoi fare la foto? ah beh tanto sto riprendendo l'ho fatto da tappo madonna ti perso la coda ah bocca tra baria ok